5, 4, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, vai, entra a destra, 5, tieni, e subito attenzione, scivola, entra a rail, sinistra, 3 lunga, occhio, scivola, 70, entra a destra, 3 lunga, gira, scivola, 3 lunga, gira, scivola, 100, rail, sinistra, 3 più, gira, tieni, rail, 3 più, gira, tieni, 3 più, gira, tieni, subito a destra, 6, tieni, subito a sinistra, 5, fidati, 5, fidati, 100, destra, 6 lunga, lascia, 6 lunga, lascia, 70, entra a destra, 5, lascia, entra, 5, lascia, per destra, 5, due tempi, lascia il secondo, terra al muro, destra, 4, lascia tanto, e attenzione al bianco, per la sinistra, addosso, destro, occhio, 70, occhio, destra, 5, secca, tieni, sporca, 5, secca, tieni, sporca, subito sinistra, 4, lascia, e subito stop, entra a sinistra, 2, gira lunga, subito, 2, gira lunga, per destra, 6, due tempi, 6, due tempi, 70, per la sinistra, addosso, destra, 5, 50, e a fine casa, destra, 4, no, al bianco, 4, no, al bianco, muro, sinistra, 5, per al palo, destra, 6, 70, al bianco, stacca sull'osso, sinistra, 3, più lunga, occhio, stacca, prima, che prima si è arrivato lungo, 3, lunga, 80, destra, 5, lunga, piena, e stacca, prima, del dosso, inganna, entra, sinistra, 4, inganna, entra, sinistra, 4, pela, stacca, prima, subito, destra, 5, per sinistra, 5, secca, albero, destra, 6, occhio, chicano, stai a sinistra, occhio, chicano, stai a sinistra, destra, 6, sinistra, 6, tieni, all'albero, tornante, destro, veloce, tornante, destro, veloce, tosso, dritto, 50, albero, entra, sinistra, 4, lascia, 30, attenzione, sinistra, 5, gira sull'ossetto, non tagliare sporca, 100, e muro, sinistra, 2, gira lunga, muro, 2, gira lunga, subito, destra, 6, 70, entra, sinistra, 5, lascia, 70, e ritarda lo specchio, entra, sinistra, 5, lunga, gira, quella di prima, occhio, per sinistra, 6, lascia, occhio, stop, chicano, entra, destra, stop, chicano, entra, destra, 50, palo, sinistra, 5, piena, tieni, e subito, destra, secca, tieni, entra, sinistra, 2, gira, entra, sinistra, 2, gira, 50, casa, d'ossetto, 50, entra, destra, 4, subito, pela, sinistra, 3, subito, pela, sinistra, 3, subito, destra, 5, secca, lascia, 30, tornante, destro, leva, occhio all'interno, occhio all'interno, intornante, sinistro, leva, destra, 4, due tempi, lascia, fidati, 30, tornante, destro, leva, tornante, destro, leva, 30, rail, pela, sinistra, 3, lunga, inganna, diventa, piena, 3, lunga, inganna, diventa, piena, per destra, 4, tieni, e occhio, stop, tornante, sinistro, poca leva, occhio, stop, tornante, sinistro, poca leva, subito, ritarda, sinistra, 5, chiude, 4, meno, tieni, 30, e a rail, ritarda, destra, 2, gira, a rail, ritarda, 2, gira, per sinistra, 5, piena, per dosso, sinistra, 4, meno, meno, gira, 4, meno, meno, gira, 30, sinistra, 4, tieni, occhio alle canne, destra, 2, e non tagliare, 4, tieni, occhio, 2, e non tagliare, subito, sinistra, 5, secca, 30, e dosso, entra, sinistra, 4, più, 50, dosso, per destra, 5, lunga, non tagliare, tieni, e subito, entra, sinistra, 4, piena, subito, entra, 4, piena, 30, entra, sinistra, 4, subito, destra, 5, secca, 50, Torso dritto, 50 Destra 5, tieni E subito sinistra 4, piena 50 Entra sinistra 4, sudosso in ganna, tieni Occhio, frena Tornante destro, largo pulito, tieni Tornante destro, pulito, tieni Subito tornante sinistro, leva stretto Tornante sinistro, leva stretto Subito destra 2, lunga, apre, tieni 2, lunga, apre, tieni Subito tornante sinistro, non stretto, poca leva Stretto, non tagliarlo, poca leva Subito destra 1, lunga, vai 70 Ritardo a destra 4, non tagliare, occhio che da qua c'è l'olio Dosso destro, punta spigolo, 50 Quattro non tagliare, dosso destro, punta spigolo, 50 Occhio l'olio In destra 4, lascia attenzione alle gomme sporche Dietro al palo, inversione destra stretta Inversione destra stretta Subito inversione sinistra stretta Intornante destro, leva, non tagliare Leva, non tagliare Per ritardo a sinistra 1, lunga, gira, pela dopo Lunga gira, pela dopo, 70 Destra 5, secca, fidati, 70 Albero destra 5, tieni Terza sinistra 5, secca, 70 E attenzione, Albero destra 4, non tagliare Dosso destra 4, non tagliare 50 Pela, dosso sinistro, subito destra 4, non tagliare Dosso sinistro, subito destra 4, non tagliare Finita Bravo Grazie a tutti